Allora mamma ti faccio vedere il fatto che Siri parla, guarda, ciao Siri, e lei parla, ciao Siri, e si, preferirei che mi parlassi tu, Maria Grazia, le tue speranze, i tuoi sogni, il ristorante vuoi che prenoti per la cena di stasera, scusa, e perché a me non muore il mosaio? Spiacente, non ho trovato amore a mia gioia tra i contatti, ma tu chi sei? Mi conosci? Ecco cosa ho trovato cercando parli piano su internet, devo parlare piano, mi conosci? Quando ti abbiamo visto? Siri, ecco cosa ho trovato cercando quando ti chiamo su internet, qua ne ho messo il conto, cari, Siri, cantami una canzone, guarda che ora canta la canzone, questa è una delle mie preferite, si trasforma in un razzo missile, con circuiti di mille valvole, tra le stelle spinte e va, mangia libri di cibernetica, insalate di matematica e a giocarci un'arte e va, Siri, cantaci un'altra canzone, no, no, diglielo pure tu, canta la canzone, canta la canzone, canta la canzone, sai che non posso cantare, Maria, grazie, e perché non puoi cantare? Non lo so, hai togliato la pia, ma io ti canto quanto, ha detto chi, tu, ha detto tu, vuoi cantare? Vuoi cantare? Ma capisco che... Siri, parli in napoletano Non so se ho capito bene Ci canti una canzone in napoletano? Preferirei di no Perché? No, io lo devi dire in italiano perché non capisce in napoletano Senti un po', vorrei ascoltare una canzone napoletana Non ho trovato il brano, non capisci su Apple Music, con la tua libreria Ammole, mi buono, giada, ammole Ma io se mi conosci No, ti conosci Quando mi ha visto tu? Margherita Non so se ho capito bene Eh, non conosci mai tu Non so se ho capito bene Ma davo Margherita Quale Margherita? Eh, una Margherita Canta la canzone Margherita Purtroppo non posso modificare i contatti, ma puoi farlo tu dall'applicazione Contatti No, puoi farlo tu dall'applicazione Contatti Non lo ho provato, non lo ho provato in genere Mi conosci bravo No, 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 devi parlare in italiano con Siri, non in napoletano Non lo capisco Parla con Siri in italiano Come si chiama mio marito? Siri, eh? Siri, come si chiama mio marito? E' fatta andare in certo Siri Siri Cosa posso fare per te stasera? Cosa puoi fare per me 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 stasera? Eh, no, no Puoi chiedermi? E' che non capisci No, no, capisci Però se tu gli parli in italiano capisci Parla con tu E che dico? Cosa puoi fare per me stasera? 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 mi dispiace purtroppo non posso aiutarti con la tua richiesta